... ... ... ... ... ... Guardo, appoggio bene, voce, pre, prepara bene, ricordati, bravissima, ok, corri e abbassa le mani e sistemati le redini, così va bene, così va bene, guidala, guidala, così va bene, ti ho detto, guarda bene il centro e lasciala galoppare lei, lasciala galoppare, così va bene, siediti, bravissimo, più le mani che sei a posto, guidala tu e basta, guarda il centro, Franci, sistemati, bravo, via, bravo, bello largo, corri come prima, allungagli le redini un po', allungagli un filo le redini che si mette lì, così va bene, guarda a destra, vieni il ritmo, così va bene, allungagli un po' di redini, lasciali un po' di redini, guarda al centro, bravo, ok, come prima, non aver fretta, allineala, bravo, adesso preparati bene, bello seduto, mettiti bene a posto, anche le redini, mettiti bello seduto, sguardo, la gambe, vicine, fino a dove decidi di stoppare, bene, pensa di andare in fondo tu, con calma, ok, premi, falla scorrere lunga, vai, via, gamba, segui, Franci, vai bello lungo, non aver fretta, lasciala scorrere, usa anche la voce quando esci dal rollback, è non tirar forte, guidala, guidala, accompagnala, scorri, vai lungo, vai lungo, vai lungo, vai lungo, bravo, via, gamba, ok, gira bene, stai tranquillo, un pezzettino e poi comincia a impostare, giro, imposta, ok, scorri dolce, vai, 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 bravo, dietro, bravo, ringraziamo Francesco Rosio e il tuo rete più bello, si, nel conteggio del 69 e mezzo.